Hati tayo dyan, ha? Dai, come si fa? No, ho già segnato così, ecco. E poi metà. No, così, metà, così. E poi metà. Ci sta, no? Gusti ancora Ancora metà. metà. Bravo. Bravissima. Cosa facciamo con quello? Soldi? Andare fine. Andare in Filippine? Va Davvero? bene. Si vai Dai. ai Filippini. Così. E poi due. Yung isang araw sabi niya, Mama, quando andiamo in Filippine? Intindi ka na ng pera? 75 plus 40. May gano'n yan, may 5,000 na. Oh, 49. 49. Yan. Kami na naman. Hindi. Stand all. Bro. kagaling magtupi eh. Dopo Kuya Loda, devi mettere di nuovo, ok? Dov'è? Però deve aspettare mamma quando mette, così se no io la testimonia, eh. E non voglio che Daddy poi hulog solo 400. E Daddy poi ipit. Tu come fai a mettere sopra? Se le metti dentro tu, in braccio, poi metti tu sopra, ok? Mamma mia. Non devo dire dove si mette perché non si ascoltano. Dai. Fai Dove si metti dopo? Di là. Non devi dire. Allora io prendo scala e prenderli su. James, quando chiede qualcuno dove è il nostro soldo, tu non devi dire dove sono. Bene. Va bene, soldo segreto. Tu devi dire, io non lo so. Tu devi dire, noi non c'è i soldi. Capito, James? Aiuta mamma. Tu devi dire, noi non c'è i soldi, eh. Perché noi Anche soldi. Non c'è più. siamo povera. Noi non c'è i soldi. Capito? Tu devi dire così. Ok, dai. A posto? Ay, gusto agad bukas.